Ma è lei ad essere stata oltraggiata. Oltre a queste esperienze si affollano i ricordi riguardo all'apprendistato poetico di Alda Merini. Alda Merini scrive per sé, ha sempre scritto per sé le sue poesie, fino agli ultimi anni, quando è stata poi conosciuta da altri, da molti altri. Il padre non condivideva la sua passione per la poesia. Mio padre strappò in mille pezzi la prima recensione a una mia poesia. Mi disse che la poesia non dà pane. Per questo, anni dopo, ho sposato un fornaio, dice ironicamente Alda Merini. Nel 1951 Eugenio Montale e Maria Luisa Spaziani, la volpe di Montale, si accorgono di lei. In realtà, come abbiamo già preannunciato, il percorso del successo editoriale di Alda Merini fu molto tormentato e lento. Leggiamo la poesia Il Gobbo, prima poesia pubblicata nel 1948. Dalla solita sponda del mattino io mi guadagno palmo a palmo il giorno, il giorno dalle acque così grigie, dall'espressione assente. Il giorno io lo guadagno con fatica, tra le due sponde che non si risolvono, insoluta io stessa per la vita e nessuno mi aiuta. In questa poesia un tema tipico dell'opera di Alda Merini, cioè la solitudine. Ma viene a volte un gobbo sfaccendato, sempre attorniata da figure marginali, emarginata lei stessa insieme con gli ultimi, con gli emarginati, percorre la gran parte della sua vita. Un gobbo sfaccendato, un simbolo presago d'allegrezza, che ha il dono di una strana profezia. E perché vado incontro alla promessa, lui mi traghetta sulle proprie spalle. Alda Merini, abbiamo detto, non disdegna l'incontro con l'altro, l'incontro con l'uomo, qualunque uomo esso sia, anche un gobbo sfaccendato che la prende sulle sue spalle. E lei non dice di no. Negli anni 50 la casa editrice di Vanni Scheiviller pubblica le sue poesie. Incomincia un'amicizia con Salvatore Quasimodo e nel 1953 viene pubblicata la raccolta La presenza di Orfeo. Gli anni 50 sono anche gli anni del matrimonio con Ettore Carniti. In quegli anni nasce Emanuela, nel 55, nel 58 nasce Flavia. Abbiamo detto che sin da giovane Alda Merini è donna e madre fino in fondo, trafugata come donna, trafugata come madre. Ma l'amore fa soffrire, l'amore brucia, è un rischio come la poesia e Alda Merini amava i rischi. Grazie. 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 Grazie.